Non cercate nella mia poesia nascosta tra i cespugli del mio vecchio computer simboli o legami di senso, la matrice delle sue figure all'altezza d'un gabbiano sul vestibolo d'un dolore, la radice infiammata si sposta in ogni direzione, ha imparato dalle rondini, dagli altari dell'amore agli abissi dell'inferno. Non appartiene al centro o al giardino attorno ad essa, né a nessun filo conduttore. Per carità non appesantitela, non gravatela di etichette. Ogni volta si riconosce nella memoria dimenticata, in un frammento di qualcosa che non è mai tutto e niente. Sogna di essere leggera, senza tetto sulla testa, libera da temi, lo è già. Chiaramente preferisce farsi cercare e trovare, togliersi che aggiungersi.